Un collecco da Miesi, alla Albechis, il giro da quella recepzionale. Siamo le grezate a MAU. E per di far, collego, libero. Molto vasco, collego, sei io. Ho visto, il giro era libero, un ruolo nato a una città. A far, collego, dovevo volere. Sì, sì, sì. un po' l'occasione un po' l'occasione Grazie a tutti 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 Grazie a tutti